every child of every mother. Oh, we stand as one. Well, I know that wound's been heavy, child, and your hope's been trapped in ice. Oh, but we can bring our sparks together till the bonfires are burning bright. Oh, yeah. Troppi lavori, ma guarda Italia che ho fuori casa. Guarda, a Cocò. Ciao Cocò. Cocò fuori casa. Hai visto? A Cocò. Ah, ciao Galli. Ve finì a far casino. Si fa finta di niente. Da prima che tira il collo. Una cosa volevo farti notare, no? Come diceva giustamente il nostro caro buon Andrea Sperelli ieri sera, in questo paesino, in quest'area camper trovi veramente tantissima bella gente, tutto quanto, però può capitare che ogni tanto arrivi qualcuno che fa delle cose veramente da folli, senza senso, in un'area di camper. Tipo ad esempio parcheggiare il SUV nell'area camper, perché è una piccola area camper con 5 posti e nei dintorni è strapieno di parcheggi gratuiti, quindi capire che è veramente da folli parcheggiare l'auto qua. Questo qua in parte deve essere una sorta di centro ricambi camper, c'è un centinaio di antenne TV, pazzesco. Devo provare anche il sentiero, quello dietro l'area camper, sembra carino, vediamo quanto dura. No, finisce subito, ma è buona per far pisciare il cane. Invece attendo da Andrea Spinelli che mi dica qual era il borgo, quello figo qua nelle zone, che così magari domani andiamo a vederlo, no? Oh, sindaco del Magnago, che velocità, mi pare anche un po' esagerato però, perché... Sai, ieri ho chiesto che il cartello, no, con la mappa, i posti a visitare, guarda qua, ieri sera, e stamattina gli sono pronti quadri a montare il cartello, c'è roba da matti. Guarda che roba, sto qua sì che sei un sindaco che ti ascolta, eh? Oh, guarda che misteri, cioè, non so, è 10 di sera, l'abbiamo menzionati, è 10 della mattina, è tutto pronto, porca miseria. Comunque, intanto, vedi, da ignoranti noi, Magnago, città delle coltellerie, noi questo ad esempio non lo sapevamo. Dopo, guardiamo un po' cosa abbiamo qui. Castello e chiesetta di San Giacomo sono quelli che abbiamo visitato ieri. Fontana a base ottagonale del 1846. Questa non l'abbiamo visitata. Antico battiferro in cui l'acqua del Colvera, urtando le pale della ruota, movimentava il maglio che serviva per colpire il ferro. Palazzo d'Attimis, antica residenza dei conti di Magnago, i magnaschei dell'epoca. Largo San Carlo, Teatro Verdi, un tempo filanda a vapore, che figata. Museo dell'arte fabbrile e Paternoster, l'ultima chiesa edificata a Magnago, il Duomo dedicato a San Mauro Martire. Questa roba... Ah, un fornelletto, una fornace. Pensa che questo simpatico strafante alle mie spalle era una pressa, no, dell'epoca, che poteva servire a costruire addirittura anche delle forbici da vigna, per intenderci, e guarda te quanto è grossa. Sì, esatto, sei all'interno del Parco dell'Arte Fabbrile. Al parco puoi arrivarci tranquillamente in bicicletta, te lo sconsiglio a piedi perché insomma non è un bel percorso da arrivare dall'area camper fin qua, oppure ti sposti direttamente col camper. Più che altro questo, se può essere di interesse, no? Il tuo interesse è vedere questa antica starpatrice verticale, oppure se hai dei bambini che sono là che svangano le maracas e vuoi farli un attimo sfogare nelle giostre. O se quando parliamo ogni tanto di obsolescenza programmata, pensa, questa stampatrice, no, ha passato decenni e decenni, e le scarpe di Singano, che per carità gli hanno regalato, guarda, nuove di pacca, nuove, prima volta che le metto. Una cosa però voglio capire, e la capirò chiedendo agli ignari passanti. Su Google Maps, no, se tu vai a guardare, ci sono varie fotografie di questa bellissima locomotiva d'epoca. Tu sai che a Singano piacciono le cose d'epoca abbandonate e piace salirci e entrarci, no? Però qui non trovo nulla, se non sto Hammer militare. Ciao, io ho chiesto alla topa locale tra virgolette, insomma, perché era tipo messicana, di sta locomotiva, però ha detto che non ha mai visto una cosa del genere qui in zona. Non ci sono locomotive qui in zona.
Tu mi dirai, Singano, ma magari l'hanno portata qua per un'occasione, per un evento, cose del genere, e non so, perché aveva anche le rotaie sotto, cioè gli ha portato anche le rotaie, gli ha portata, cioè boh, non, cioè, neanche più da Google Maps posso fidarmi. E qui, da come puoi vedere, no, dalle immagini girate con la Pro, c'è questo lungo sentiero, cioè lungo, ne avrò fatto 1 chilometro, vabbè, però è bello sempre dire lungo, no? Davanti al parco troverai delle entrate, no? Che ti porteranno a questo sentiero che costeggia, ossia segue parallelamente la strada principale, ok? Qui troverai tanti alberi, un po' di fauna, e sì, uccelli che magari ti schittano in testa, ruscelletti. Guarda i ruscelletti, ah che bello ruscelletto, piace! Nord su via Marco Polo verso via E può essere molto piacevole soprattutto in bicicletta. Perfetto, pertanto qui potrei fare il calendario Singano Ignudo 2021-2022. Giugno, luglio. Oh, figata però, cioè, guarda, a parte il palo e la corrente qua che ci rovina il calendario, ma è tutto molto bello. Yeah. Che bello, come nei film. Alessia piacevano tanto le foto sulle balle di fieno. Se vuoi puoi arrivare al fiume, però ci sono sassi grandi, quindi non ci arrivi in bicicletta, la bicicletta te la devi tirare a mano. Io sinceramente evito, ringraziando Dio questo non è il mio lavoro, perché se lavorassi per Linea Verde sarei già a casa, no? Quindi perfetto, il mio lavoro è l'anarchia, fare quel cacchio che voglio, è bellissimo, cioè non ho voglia di andarti a vedere il fiume, non vado, bello. Bello anche tutta quella parte lì, sì. That's what she just did one push for me. You know what I'm saying? This go, you can't far. Come help me observe this matter now. No, what is this up? This girl's back. They don't get you, Jerry. Young Bear, only you know la first for Facebook, boss lady for Snapchat. Bros guess, you the one see what, but yet you never love a man like that. All your guests and I go to post. Fake bag, you the carry and you the boss. I'm not sure when I not just 50k. Your puna get good. You my hair, you the carry na 250k. Pensa che comunque oggi ho fatto il puntinaro anche a telecamere spente, perché c'era il fioretto qua dietro, non so se lo vedi in lontananza, con suo figlio, no? Che voleva andare a visitare il fiume, probabilmente aveva qualche ricordo di antenato, sai, questi sono anche posti dove si è combattuta la guerra, quindi tramite il Google Maps vista a satellite gli ho indicato dove era il fiume. Magari sarai curioso di chiedermi se mi sono pentito oppure no di aver messo le gomme lisce nella mia mountain bike anziché quelle attapponate. Ti dirò di no, perché è lo stesso identico ragionamento che avevamo fatto con Andrea Spinelli, che chiamo sempre Spinelli proprio perché ho paura di dire Spinelli, no? Che ho detto magari si offende, invece no, si chiama proprio Spinelli, e del fatto delle percentuali, ossia io nella mia vita, in termini, prendendo la bicicletta come esempio, ho bisogno il 95% delle volte di un qualcosa che vada su strada, su asfalto, quindi sarebbe da sciocchi per un 95% di percorso su strada prendere delle gomme tapponate, no? Un po' come prendere la moto a cross per andare in città. Ciu. Vai, porca troia, niente, vabbè, ci ho messo l'impegno, dai. Ah, una vecchia stalla, guarda, con le mangiatoie e tutto. Porta Portese, una volta al mese, non te la dà più. Ora il percorso si fa un po' troppo stretto per passare in mountain bike, quindi ritorno alla base.
quanto nascosta era dal verde questa cosa, me la stavo facendo scappare. Che cavolo è? Beh, covo di zecche che non hai neanche idea. Da qua dentro questo albero molto cavo, potrebbero esserci tassi o altri animali. Insetti senza ombra di dubbio. Forse queste cose era meglio farle con la GoPro perché adesso tremerà tutto. È pieno di cose. Boia. E cos'era? Una stanzetta, un deposito di qualcosa, non c'è più niente. È caduto tutto e non c'è proprio niente di niente. E questi bellissimi fiori, ma che roba! C'è anche il ragnetto integrato. Però ricordati che non è mai una cosa frufru, bensì serve ad apprezzare la vita. Adesso ci fermiamo un attimo a guardare tutti questi bei fioreti che troviamo attaccati negli alberi. Tu mi dirai, sì ma no, ma guarda che qua se passa il trattore non si passa i putanoni e i videomaker. No, invece no, ogni riga un videomaker. Dai che a giorni arriva l'antivento per il microfono. Comunque, Italia, sentieri da bici, ne abbiamo? Sì, ne abbiamo. E guarda, io ti direi, a questo posto non ho ancora passato col dito la capa, però do subito voto 10. Manca sti fioretti che danzano col vento, no? Con l'orchestra degli uccellini e delle moto di camion che passano. Io do 10. E all'alfettone 10. Ah, eccole qui le rotaie, vedi che non prendo la droga, porca miseria. Magnago, famoso comune furlano di 11.586 11.585 abitanti, perché ne è appena morto uno, è appena svedea, quindi torniamo su di uno, 11.586, no, basta. Magnago, comune furlano noto per l'arte fabbrile che le assegna il nome di città del coltello. Difatti troverai molte coltellerie impiantate artigianalmente a partire dall'età medioevale, no? Pensa che fino al 400 gli abili coltellinai magnaghesi del Magnago forgiavano coltelli e lame che andavano a fornire anche le truppe della Serenissima. Nel 1998 è stato aperto al pubblico il Museo dell'Arte Fabbrile e delle Coltellerie. In giro per la città, nelle varie piazze e piazzette, troverai una sorta anche di museo all'aperto, se possiamo osare chiamarlo così, no? In quanto troverai tutte queste presse, questi macchinari che servivano a stampare i coltelli sparsi un po' qua e là. Quando non hai voglia di spostare il camper per fare il carico. E cosa abbiamo per la cucò? Niente per la cucò. La merda. Eccolo. Vai Sigari!